Black Water 1 La Piena di Michael McDowell per Neri Pozza Prologo All'alba della domenica di Pasqua del 1919 il cielo, sopraperdido in Alabama, era terzo di un pallido rosa traslucito che non si rifletteva sulle acque nere che la settimana precedente avevano allargato del tutto la città. Il sole, immenso e di un colore rosso-arancio, si era appena levato sopra le scime dei pini nella foresta, ai margini di quella che era stata Battisbottom.